Ola Bandini va benissimo, un altro? Vai avanti, ti fermi Ti fermi, che schifo Ti fermi? No Che schifo Aspetta No, basta, basta, tre Tre è un gran numero Tre, un applauso allo sposo Pensa io l'usavo come supposta Però facciamo un effetto contrario E' come supposta, Anunzio Sempre, erano belli ghiacciati Tati, Tati, Tati Tati, Tati, Tati Devi batterla, eh Lei è single, ragazzi Perfetto, vai Chi è single? Facciamo l'ultimo giro e poi andate fuori a fare il po' Quello che vuoi È single, lei? No, no E' un po' l'obbligato Sì Ooooooh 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 Adesso vediamo se ne prendi tre Aoooooh Bravo bello Tati Tati Ci sono i suoceri, mannaggia Ah sì, dai Date una festa E' bene ragazzi Non è che me la suono per fare niente 3 a 2 3 a 2 però, eh Aspetta Aspetta Ti è fermato un attimino E' giusto fargli prendere piatto Ma sia la loro festa Facciamoli felici Sì L'ho fatto Oh Ripronta Ancora ti amo? Ti amo Eh, sempre Ti fermi? Buona, tre pari? 3 a 2 4 4 4 4 4 4 4 Senti la single com'è in città Vecchia volpe Non farla ridere No, no, no Giuro, non la faccio ridere io Non è colpa mia È suo marito Per i di questi qua dentro Che sono più sciolti Troppo facile No, ma lei è il numero uno Io lo so ragazzo Non lei che mi sposava Eh, ha ragione Piano Va bene, ha vinto Ha vinto 4 contro 3 Vediamo di fare un altro applauso Agli spazi Adesso vi mando un attimino fuori Giusto? Bravo Grazie